Fitness for All, 4e. Ci siete ancora? Ditemi se mi sentite, mi vedete dritta, tutto ok? Buono? Possiamo ricominciare? Per la terza volta avremo la schiena ben mobilizzata. Allora, andiamo di nuovo, allungo la gamba distesa al pavimento, porto il ginocchio il più possibile vicino al petto, ok, ci siamo, e cambio gamba. Attacco bene la schiena e cerco di portare il mento allo sterno per allungare questa parte delle vertebre che ci manca. Inspiro, espiro, allungo anche il collo. Cambio un'altra volta, allungo bene. E vado a fare destra-sinistra col bacino. Meno male che mi piace questo movimento perché ne avrò fatto 20 oggi. Senza sforzo, una gamba che passa sopra l'altra. E ora andiamo a distendere la gamba di sopra. Distendiamo bene. Ancora 2. Ultimo. Ok. Ci mettiamo in questa posizione sulle ginocchia leggermente aperti e andiamo a fare il gatto, sempre per preparare la schiena. Espiro, incurvo bene, inspiro, porto indietro le spalle e il sedere, espiro, spingo le mani nel pavimento, spingo, in, es, ombelico dentro, mani che spingono, in, es, ultimo. Ok, ora più avanti le mani e avanti di nuovo col bacino e le spalle indietro, avanti, espiro, in, es, inattivate i glutei, glutei addominali, la schiena è protetta da questi due gruppi muscolari. Ok, mi fermo, mi appoggio sui gomiti con le ginocchia ancora più aperti, posizione della rana, e là comincio a mobilizzare le spalle. Giro, ritorno, giro, ritorno. Mi metto così che mi fanno male le ginocchia e giro, ancora 3, 2, 1, indietro, allungo bene la schiena con le ginocchia ben divaricati, devo sentire l'interno coscia, ritorno e mi metto a cavalluccio. Cercate di appoggiare i talloni, se non ci riuscite funzionano anche sulle punte, ma siete meno
stabili, potete mettere qualcosa sotto i talloni, 2 libri per esempio. Gomiti all'interno, uso i gomiti per spingere all'esterno. Inspiro, espiro, spingo. Cercate di avere i piedi abbastanza allineati. Tanti si riconoscono in questa posizione difficile ma super importante. Facciamolo ancora 2 volte. Riuscire a farlo significa che la vostra anca già ha una buona mobilità. Ora mani a terra e distendiamo. Lasciamo andare tutto. Testa, collo, spalle. Torniamo un po' su e andiamo giù a cercare il pavimento con le mani, una spalla alla volta. Parto in avanti, posizione di cane a testa in giù, piego le ginocchia per concentrarmi sulla schiena, cerco di avere la schiena la più dritta possibile, spingo in giù le spalle e adesso distendo le gambe se posso, mantenendo la linea dritta della schiena. E andiamo un tallone alla volta giù, una decina di volte, 8, 9, 10 e spingo tutti e 2 giù, anche la schiena, faccio un bel triangolo, ritorno, porto una gamba avanti e mi tiro su. Mi ritrovo in posizione del guerriero con un piede dietro in apertura, mi allungo e scendo, apro bene il braccio e cerco di distendere la gamba avanti 5 volte, 1, 2, 3, 4, 5, resto leggermente distesa, piegata, scusate, mano indietro e rotazioni con la spalla, 1, apro, chiudo, 5 volte, 2, se così è troppo difficile, ci mettiamo così, funziona anche, ok? L'ultimo, bene, cambiamo posizione dei piedi, uno che punta verso davanti e l'altro in apertura, su, allungo e vengo a cercare il pavimento o la caviglia e giù e su, distendo, piego, ancora 3, 2, 1, lascio leggermente piegato, mano dietro, chiudo e apro. Ancora 2, ultimo, e ritorno al centro, lascio andare. Faccio destra, sinistra, due ultimi, piego le gambe, arrotolo la schiena e mi tiro su piano piano piano. Bene, si parte, quindi prima serie di esercizi, ce ne sono 4 ogni volta.
volta, quasi gli stessi, ve l'ho detto, con delle varianti. Così ognuno ha il suo livello e può riuscire a fare questa lezione. Iniziamo con lo skip e lavoriamo di nuovo al minuto. Parto con il mio timer. Skip quindi là, ok? Vengo a cercare le mani con le ginocchia e via! Se così è troppo difficile, fate una semplice corsa sul posto. Correte anche in casa se avete un po' di spazio. Sono le ginocchia che vengono a cercare le mani. Mancano 30 secondi. Fate una pausa se bisogna, poi riprendete. Dai, 8 secondi. Ui, 20 secondi di pausa. E adesso andiamo in squat. In questo modo faccio un bel squat e vengo a toccare il piede, ok? Pronti? Un minuto, via! Siamo a 30 secondi. Andate al vostro ritmo e se non controllate lo squat, sedetevi su una sedia o il divano per assicurarvi di lavorare bene le gambe. Cinque secondi. E stop. Ci mettiamo a terra. Allora, là andiamo a fare un misto di ponte e di rialzo addominali, ok? Ponte e rialzo. Se non riuscite ad alzarvi, hop, piccolo crunch e ponte, piccolo crunch e ponte. Poi ci tiriamo su, ma voi potete aggiustare il movimento al vostro livello. Ci restano 30 secondi, andiamo su un solo piede quando facciamo il ponte. Andiamo sul plank e come la settimana scorsa iniziamo con un plank sulle mani con la schiena super curva e spingiamo sulle punte. Vado su e ritorno e su, vado a cercare il lavoro addominale. Alziamo
solo 15 secondi. Adesso suona e torniamo in piedi. Good. In piedi. Cardio. Questa volta saltiamo andando a toccare i talloni, ok? O le caviglie. 1 minuto e via. Hop. Così siamo obbligati ad alzare le ginocchia. Faremo una pausa. Stop. Qualche secondo. E adesso indietro. Talloni al sedere. 5, 4, 3, 2, 1 e stop. No. Squat. Prima di tornare a terra. Allora, adesso lo squat lo facciamo con le mani dietro la testa. Scendo. E su, scendo, su, scendo, su. È partito il nostro minuto. Mani ben dietro la testa, schiena dritta. Potete attenervi alla versione del primo giro, ok? Che è più facile così, perché non viene coinvolta tanto la schiena. 15 secondi. Torniamo a terra. Anche io bevo un goccio. E via, andiamo sul addome, ponte, addome, se vogliamo, alzando i piedi e ponte sulle mani. Più difficile in realtà è la coordinazione. Secondi, dai. Ultimo. Good. Passiamo in posizione di plank, sempre sulle mani. E questa volta aggiungiamo al movimento di spinta verso l'alto un movimento della gamba che viene a toccare il gomito all'esterno.
sentiamo questo addome. E 20 secondi. Ultimo. E giù. Bene, rilassiamo un attimo le spalle. Là. Appoggiamo. Cambiamo. E dobbiamo ripartire per il nostro skip e proviamo a fare 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Dai ragazzi, coordinazione, che ci divertiamo un po'. Ginocchio, ginocchio, caviglia, caviglia, ginocchio, ginocchio, caviglia, caviglia. Ultimi. Good. 2 secondi di pausa e riprendiamo quelli indietro. Allez, 20 secondi così. Recuperiamo. E ritorniamo con il nostro squat, che vi faccio vedere fra 10 secondi. Allora, adesso lo squat che andiamo a fare sempre mani dietro la testa e facciamo squat e incrocio, squat e incrocio, ok? Vale, go, giù, vale, 30 secondi ancora, giù bene, non esitate a sedervi su una sedia o un divano se sentite che avete le ginocchia che partono troppo in avanti. 10 secondi. Ultimo. Bene. Ci rimettiamo a terra e questa volta facciamo il nostro crunch con i piedi su e il nostro ponte sulle mani con una sola gamba. Quindi 1, giù e l'altra gamba. Qua, i piedi, che mi scordo, là. Ancora 2, abbiamo tempo di fare.
per finire. E questa volta andiamo a portare il ginocchio contro il gomito opposto. Sono qui e vado. Allora, vado a cercare questo gomito, lo tocco. Potete anche mettere le mani su un divano, un tavolo, così è meno difficile. E 15 secondi. Allora, giro bene. E l'ultimo. Allora, di nuovo. Rilassiamo queste spalle. Cambio. Ottimo. Dai, facciamo ancora un paio di movimenti per gli addominali e andiamo a fare quelli che io chiamo gli addominali della ballerina. Quindi vado giù in curvo bene e vengo a toccare con il gomito. Super piano, ok? Lo possiamo anche fare veloce, ma non ci interessa, perché adesso andiamo ad aggiungere la gamba opposta che si distende. Adesso lo spengo, ok, stop, si è spento da solo, benissimo, ci sdraiamo. Alziamo una sola gamba e facciamo dei cerchi, cercando di non muovere troppo il bacino. Se non ce la faccio con la gamba distesa, con tutte e due, piego l'altra, ok? Funziona un po' meglio, ma funziona. Ancora 4, 3, 2, 1, cambio, giro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, resto su e vado di ponte a una sola gamba. 1, pianissimo. 2, 3. Immaginate di dover spingere qualcosa di pesante al soffitto con questo tallone in alto. E ancora 5, 4, 3, 2, ultimo, su, resto, cerco la contrazione massima, non mollo. E riappoggio. Parto con l'altra gamba. 10
10 rotazioni in un senso, 10 nell'altro. 2, 3, 4, 5. Possiamo fare anche col piede. 6, 7, 8, 9, 10 e cambio. 1, 2, 3, 4, 5, devo sentire anche la coscia, 6, 7, 8, 9, 10 e ponte lento. 1, 2, 3, 4, siamo già a 5 e 6 e 7, 8, 9 e l'ultimo resto su. Spingo, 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 vado a cercare qualcosa su col tallone e riappoggio. Porto le ginocchia al petto. Ragazzi, ci manca un giro di flessioni per le braccia e poi 5 minuti di stretching. Spero che avete ancora qualche minuto a disposizione perché abbiamo cominciato super in ritardo. Yes. Andiamo in flessioni sulle ginocchia. Mi metto in posizione di plancia, cioè attivo glutei e addominali. Se vi ritrovate così non è più una flessione, la testa deve essere all'altezza delle mani e poi vado giù pensando che sia il petto a dover toccare terra, non la testa o l'ombelico, soltanto il petto. Siamo a 6, 8, 12, ne mancano 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Bravi. Bene, ci siamo meritati il nostro stretching. Allora, cominciamo sempre pancia in giù, in su, scusate, di nuovo. Io mi tolgo le scarpe. E andiamo ad allungare la gamba posteriore. Se avete bisogno prendete una cintura o altro per attaccarvi in questo modo, ok? Se no funziona con le braccia. E distendo, piego. Ultimo, resto in distensione. Cerco di allungare la schiena anche se non ho la gamba completamente distesa.
come me, ok? Appoggio le spalle, tutta la schiena mi allungo, continuo con una sola mano, apro l'altra ed è più facile così, tiro la gamba verso l'interno, ora cambio mano e apro la gamba verso l'esterno. Cerco di non avere il bacino che si sposta troppo, ok? Non mi devo ritrovare così non serve più, cerco di avere il bacino ben appoggiato. E ora vado a portare questa stessa gamba sul lato e resto così un attimo palmo delle mani verso l'alto. Faccio delle respirazioni profonde di petto per andare ad aprire tutta questa parte spesso troppo accorciata. Ritorno. Cambio gamba. Prima le due mani e 5 volte spingo, piego, spingo, distendo, piego. Elle triche, mon assistante, elle a pris une ceinture. Merde, ma réputation. E spingo, distendo, mantengo la distensione e lascio il piede nella mano opposta. Porto la gamba verso l'interno, leggermente. E cambio gamba, apro. Piego di nuovo, riporto le due gambe al petto e passo sul lato. Me ne mancava un pezzo. Faccio dei respiri profondi e mi faccio pesante col corpo sul tappeto, lasciando la spalla e il ginocchio scendere. Riporto al petto le ginocchia di nuovo. E mi siedo. Qui. Allungo. Spiego un po' la testa. E vengo sul lato, lascio andare e cerco di andare abbastanza lontano con le mani. Ritorno, cambio.
Uso la testa, ricordatevi, per spingere un po' indietro e porto sul lato, lascio andare tutto. Finiamo con le gambe in apertura. Fate quello che potete e mettetevi su qualcosa di rialzato se vedete che avete la schiena troppo incurvata. Un piede o una caviglia o un ginocchio, quello che volete, e lasciate andare. Altro lato. Centro. E vado giù. Restano 2 minuti e quindi ne approfittiamo per fare i nostri quadricipiti. Oramai li conoscete questi ragazzi, tutte le settimane bisogna farvi questi esercizi di stretching. Non importa se questa gamba non va giù, importa di sentire l'allungamento. Riporto le 2 gambe, mi siedo prima di cambiare posizione. Se cambiate posizione da sdraiata, l'effetto non è lo stesso. E cambio. Ne approfitto per fare respiri profondi. Bon, c'est la journée, je suis désolée. C'est le signe de la fin. On a été coupé. Sérieux? Sì. Ciao a tutti, vi auguro una buona giornata, sperando che la nostra sia un po' meno complicata della partenza di stamattina.